Amici di Directa Sport, siamo a Samassi, benvenuti al Comunale. Da qui la voce di Mauro Garau e le imprescindibili immagini di Mattia Zeni si apprestano a raccontarvi Samassi Torres e la 23esima giornata del campionato di eccellenza. Dell'ultimo difficile decennio, alto calcio di punizione battuto, palla attesa sul primo palo, ha liberato di testa De Sena. Ancora Torres con Mannoni, non c'è deviazione, giocata di tecnica, siamo già dall'altra parte, Chelo si muove al vertice dell'area di rigore, cerca una sorta di tiro cross, Manis legge bene e fa ripartire l'azione dei suoi con l'arrivo di questo difensore centrale che è andato a sostituire il partente Porcu. Calcio di punizione per la Torres, battuto altissimo da Francesco Mannoni, a sinistra De Sena che può andare a puntare caso, il cross col mancino sul secondo palo, il colpo di testa di Placentino che non riesce a impattare pieno con la fronte. Batte il 10, palla sul secondo palo, libera di testa Merenda, pallone nella disponibilità di Placentino, siamo all'interno dell'area di rigore dei rossoblù, tentativo di cross viene sporcato da Carlo Piga sulla sua verticale a cercare Murchi che coglie di sorpresa la retroguardia rossoblù, prova una conclusione ai 30 metri, facciamo 25 metri, posizione piuttosto decentrata all'area di rigore per dare meno punti di riferimento alla Torres. Qua calcio d'angolo battuto da Angeledu sul secondo palo, c'è una splendida parata di Torrepine ed è questa sicuramente la palla gol più ghiotta della partita. Calcio d'angolo di Angeledu sulla tre quarti del Samassi, prova a scambiare stretto con Scioni, il servizio per Chelo, l'apertura per Diouf, buona trama della Torres, tiro cross di Buma Diouf, palla che attraversa tutto lo specchio della porta. La visuale del portiere del Samassi, siamo al 74esimo, arriva il fischio del direttore di gara, parte Mannoni con il destro, palla che non si abbassa, si arrabbia Mannoni, prova a pettinare questo pallone, Piga, bella intuizione con l'esterno del destro per Spanu, il tiro cross col sinistro, Manis, va Mannoni con il destro, giro, Manis si trova a respingere una palla insidiosa che gli era battuta davanti, libera la retroguardia di casa, c'è Scioni che prova il destro al volo, Manis blocca in presa, doppia chance per la Torres nel recupero. Manis se la prende con tutta calma, vediamo se ci sarà spazio per l'ultima possibilità per il Samassi, fischietto in bocca per Francesco Mulargia che decreta in questo momento la fine di questo Samassi Torres, 0-0 il punteggio finale al Comunale, primo tempo